Salvatore Conte Non è merda Se hai fatto un muoviglio mio E' lui che decida E poi di nascere vicino Questo è un momento in questo Che non ha fatto cose a te Gennaro, questa cosa è più grossa di tutto riesco Quindi oggi decisi che puoi fare solamente tu Si fa pomare o stanno in due Mi pregava Pregava che qualcuno mi veniva a salvare Che tu mi veniva a salvare Gennaro, questo è un momento che mi ha aspettato per tanti anni E tu mi stai trattando con Manostruz E tra di da tutto quanto Queste sono cose che nessuno tu potessi perdonare Solo io sapo come va a frenare veramente questa storia I Savastana rappresentano un passato E le piazze che le famiglie possano gestire La stipendia di Savastana saranno il posto Salvatore Facciamo l'alleanza Ma tu hai capito tutto quello che hai fatto Per arrivare fino a qui Non mi posso fermare proprio ora Tu lo sai perché hai fatto pazza in galera? Perché io sapevo che tu non sei buona E se lasciarmi alla dinta poteva salvare tutte cose Non c'hai fatto carta Tu che sei Gennaro sa passare? Non sei giù figlio non mio La tua foto mia è a Roma con voi Ecco azzurro Auguri amore mio Non l'avete capito il video che sta facendo eh? Lo vuoi mettere in culo a tutto quanto Ma c'ho bisogno di aiuto tuo io Lo fa che? Lo fa non l'unico capo Ci resta buona a tutto quanto Ti può essere che sta guerra è aperta Però l'ha già combattere Perché che stai a casa mia E ci sei una creatura E questa è una cosa che nessuno ti fa passare Ma ti è rimasta solo una cosa a fareci tu La fine del giorno è stata tutta calma La poteva non l'ha sceso Giro di Marzio Ha sceso il veleno che teniamo tutto quanto in corpo Io sappiamo che ci sta Ma non potremmo sputtare fuori Se volevo prendere tutte le cose mie Tu una moglie e un figlio non mi attiene più Te l'hai appiglionato a voto E se fai per loro sto con te C'è una prima raffa guerra che l'immerdere confederata E chi sei che sono? Suo cavallo e troio mostro E sulla vendetta che fai troone? Ti voglio che lo che ci hanno pigliato E che mi spette dritto Ti voglio fuggire Il tempo è fermato Ciro Non mi ha già pigliato la famiglia mia a reta E ci sia la sorella alleata nostra E questo non è neppato Ciro ti ha chiesto di mettere in gioco la tua vita Per i figli di Gennaro Savastano E non penso che paga la pena di rischiare